Il 3 gennaio scorso Lino, professione gondoliere a Venezia, ha spontaneamente soccorso e accompagnato con la sua gondola fino alla stazione Chiara Collot di Conegliano. La ragazza, in gita a Venezia, si era dovuta fermare con evidenti difficoltà motorie. Lino, dalla sua gondola, accortosi della situazione, ha offerto un passaggio a lei e ai suoi familiari, trasformando la giornata di Chiara in un momento indimenticabile. Per questo gesto il presidente del Veneto Luca Zaia ha voluto premiare Lino, emozionato e un po' stupito di tanta notorietà. Un riconoscimento semplice, ma che evidenzia per una volta eventi che per Lino e la categoria dei gondolieri sono di ordinaria amministrazione. Un giorno a Palazzo Balbi un riconoscimento a una persona che mi dicono, non me l'ha detto il presidente, mi dicono che come dire, ha una certa abitudine a gesti belli e di volontariato e di socialità. Sì, come me ci sono tutta la categoria, c'è chi su una cosa, chi su un'altra, però non è che lo sbandieriamo ai 420, noi lo facciamo e senza aver, solo perché è dettato dal cuore. Questo diciamo che è quasi un gesto quotidiano fatto su tutti i punti della città. Ovviamente il gesto che ha fatto Lino, chiamato Linetto in categoria, ha fatto anche un po', mi sembra a livello nazionale, forse anche più, il giro quasi del mondo, proprio perché in questo momento gesti così non è che ce ne siano molti, però ripeto, noi a Venezia, soprattutto i gondolieri, sono abituati a queste cose. Gondolieri ha tenuto a far sapere che il gesto di Lino, per quanto splendido, è una normalità per i gondolieri. Beh, non ho dubbi a pensare questo, anche perché io non ho mai visto gondolieri maleducati o persone che comunque non aiutano nelle informazioni, le persone in difficoltà o quant'altro. È un'associazione sicuramente di impresa, ma anche di volontariato, mai si tirano indietro, poi sono muscolosi, in perfetta forma fisica, sarebbe da condannarli se non dessero una mano a qualcuno, no? E al di là delle battute, ben venga questo atto di solidarietà che è uno tra i tanti, ma è giusto premiare Lino per quello che ha fatto.